ci farà ascoltare. Prima Whistle Over Camp, canzone di protesta pacifista che divenne un inno del movimento per i diritti civili negli Stati Uniti d'America. Il famosissimo e dolcissimo Fratello Sole e Sorella Luna. Last Night I Had, definita una anti-war song. La sua fama è dovuta al fatto di essere stata interpretata dai più celebri cantautori americani. Chiuderanno con Little Brown, un brano molto orecchiabile per flauto dolce, divenuto popolare grazie al band leader Glenn Miller. Thank you.
mentre loro si sistemano. Questa non è confusione, è la cosa più bella, è l'aver coinvolto tutti i ragazzi della scuola ed è una cosa bellissima, credo. Allora, il primo brano che ci presentano i ragazzi è un brano particolarmente suggestivo, La Vergine degli Angeli. È un inno religioso che chiude il finale dell'atto secondo della Forza del Destino di Giuseppe Verdi. Anche il secondo brano di Giuseppe Verdi, Va pensiero, è uno dei cori più noti della storia dell'opera, collocato nella terza parte del Nabucco e cantato dagli ebrei prigionieri in Babilonia. Thank you.
L'isolana Bella, una stordellata dell'isola del Giglio, luogo molto caro al maestro Melisi. È arrivato l'ambasciatore, brano del 1938 portato al successo dal trio Lescano, e infine la Romanina di Carlo Buti del 1937. Thank you.
Napoli, città dai mille contrasti ma densa di fascino e poesia. I nostri ragazzi ci proporranno Tuo fa l'americano, Funiculì funiculà e infine O soldato innamorato.